partita e adesso proprio la gara con De Luca che ha iniziato il calcio d'inizio, all'indietro per Lodi, in avanti il colpo di testa di Nano Bonin direttamente all'indietro. E adesso subito, visto che c'è un attimo di assestamento, Marco Carli per raccontarci l'atmosfera da bordo campo. Atmosfera da bordo campo che vede Giovanni Ferraro già in piedi davanti alla propria panchina, lo stesso Sicasi per Giacomo Modica che assiste appunto alla panchina della Vibonese. Ferraro questa volta in maglia rossa, insomma non più come la verde che ha sfoggiato in casa durante le ultime partite vittoriose del Catania. Tanta attenzione da parte dei rossazzurri, anche della panchina del Catania, e tanta concentrazione abbiamo visto anche nei giocatori che si sono seduti in panca. Per il resto hai detto tutto tu, grande tifo. Attenzione perché c'è Vitale per Lodi, la mette al centro, si stava per avvicinare al punto di battuta De Luca, ma ha controllato Mengoni che il pallone finisse oltre la linea del fondo e si riprenderà a giocare con una rimessa. Marco, scusami, a concludere. Ovviamente grande tifo per il Catania, con il pubblico, come dicevi tu, che è in maggioranza rosso-azzurro rispetto al rosso-blu della Vibonese. A te. Cintura, mentre prova l'inserimento per linee centrali Sarao, all'indietro per Mengoni che adesso controlla con i piedi, parte dal basso la formazione di Giacomo Modica, si fa vedere, scaffetta sull'auto offensivo di sinistra, poi corregge il tiro e anche il suggerimento sul fronte offensivo Rizzo. La posizione però è irregolare, lo ha segnalato il primo assistente del direttore di gara. Si è partito subito con ritmi piuttosto elevati dall'inizio di questa partita, con Trajkovski all'indietro per Mengoni, cambia gioco dalle altre parti per Bonin, poi insegue Lia il pallone fin tanto che non lo tocca per ultimo. Ci sarà il primo calcio d'angolo di questa partita. Siamo giunti quasi al secondo minuto dall'inizio di questo match, ovviamente il risultato è ancora fermo sullo 0-0. Sul punto di battuta Francesco Lodi si incaricherà lui di battere con il sinistro. Ricordiamo che Francesco Lodi dalla bandierina a praticamente speculare a quella che oggi lo vede protagonista nel primo calcio d'angolo, battuto due fendenti, ma stavolta il piede non gli permette ovviamente il lungo traversone, preferisce l'appoggio, poi Lodi corregge nuovamente, ma Mengoni facile, è più un suggerimento per il portiere che un tentativo di appoggio per un compagno di squadra. In due rincorrono il pallone sul lungo rinvio, poi Castellini corregge di testa per Peters con calma. Adesso Somma, l'appoggio per Lorenzini, l'apertura sulla fronte di sinistra per Castellini, prova la fiondata Castellini, buono il filtro di centrocampo De Marco, poi appoggio in profondità cercando il suggerimento per Scaffetta, corretto e soprattutto guardato a vista in due, lo controlla Somma, lo segue anche Rapisarda. Lorenzini adesso per Chiarella, troppo profondo il lancio, Chiarella rinuncia, la rimessa con le mani ad opera dello sloveno Trajkovski, all'indietro poi la Vibonese prova il suggerimento arretrato, era Tazza l'autore, e poi ci siamo spostati, cerchio di centrocampo, c'è un fallo fischiato a Vitale, l'arbitro ferma il gioco, comanda il calcio di punizione, fallo Vignale ovviamente. Si fa vedere Trajkovski, viene accompagnato dalla collega di ruolo, poi secondo a battuta, però Castellini va a filtrare, l'ultimo tocco è di Chiarella e adesso Babukar Samache, controllo, poi c'è un fallo, Rapisarda lo commette ai danni
di Air Knights, e quindi si riprenderà a giocare con un calcio di punizione a favore della Vibonese. Lo batte proprio il numero 10 Besmir Balla. Trascorsi nella Varese per il giocatore con la maglia numero 10 della Vibonese. Il tocco in profondità, il suggerimento, chiude tutto quanto Rapisarda, evita guai più seri e pertanto mette il pallone oltre la linea del fondo. È il primo calcio d'angolo anche per la Vibonese. Siamo giunti al quinto minuto, 19 secondi dall'inizio di questa partita. Risultato fermo sullo 0-0, partita che mi sembra molto tattica nei primi minuti di questo match, squadre che si stanno studiando. All'indietro adesso prova la battuta dalla distanza con De Marco, ancora De Marco, il controllo prima col sinistro, poi l'apertura col destro sulla fronte di sinistra, appoggia poi Balla centrale, il controllo per Palazzo, cambia gioco adesso la Vibonese con Damainolia all'indietro, il suggerimento poi per Salvatore Tazza, il capitano di questa squadra. Si era fatto vedere là davanti anche nella posizione Babukar Samake, fa spallate, l'arbitro praticamente fischia lo stop del gioco. Si è ripreso a giocare con un calcio di punizione Lorenzini, il dialogo con Somma, poi sulla corsia esterna di sinistra Castellini preferisce nuovamente girare per Lorenzini, ancora per Somma, guarda testa alta lo schieramento dei compagni, si prova la progressione, c'è un fallo duro e qui potrebbe scattare la sanzione disciplinare su Rapisarda, ma evidentemente l'arbitro soprassiede il primo fallo di Scaffetta, ma c'è parso davvero fuori luogo soltanto per far male. Sappiamo che anche questo è la forma di questo torneo e di questo campionato. Rapisarda, il controllo, la difesa del pallone e poi gli mette la sfera fuori ancora una volta il numero 90 Frank Scaffetta, e quindi si riprende a giocare con una rimessa con le mani. Rapisarda stoppa il pallone, poi prova il doppio passo, salta l'avversario, la mette ancora una volta al centro dell'area di rigore, buona comunque sul primo palo la guardia e il tentativo di partenza per Samukar Samake Babukar, palla che viene messa fuori, primo piano ovviamente per Giacomo Modica, allenatore della Vibonese. Ha dismesso la felpa verde, il tecnico della Catania, adesso che verdi sono quelli della terna arbitrale. Il quarto uomo tornato a indossare nuovamente quella rossa, ormai alternato questi due colori. Nel frattempo il tentativo di mettere il pallone in profondità, si è avventato Vitale sulla pallone all'indietro, provano comunque ad amministrare il campo i giocatori della Vibonese con Tazza che adesso spedisce, non riesce a raggiungere però Cristian Cintura, pallone che si perde fuori, la rimessa con le mani affidata alla Catania, prova a guadagnare metri la formazione del tecnico adesso inquadrato rossazzurro Giovanni Ferraro. Per Lodi, controllo dai e vai per Rizzo, poi spiovuto inutilmente all'interno dell'area di porta, raccoglie Mengoni, ringrazia il centrocampista della formazione rossazzurra. Momenti di grande studio del Catania, la palla è fuori e quindi la giriamo a Marco Carli. Prime indicazioni da parte dei due allenatori per Modica della Vibonese, che ovviamente chiede ai suoi, sappiamo la scuola zemaniana di Modica, appena in possesso di palla, soprattutto quando c'è il portiere, di salire, tenere molto corta la squadra e cercare le verticalizzazioni. Ferraro attento sempre, anche lui in chiave difensiva. Vi segnalo in tal senso delle belle sfide che ci sono, ad esempio Rapisarda Scaffetta sul fronte destro della difesa del Catania, sinistro per quanto riguarda l'attacco
della Vibonese. Dall'altra parte Castellini se la vedrà con Cintura, che ha deciso l'ultima partita della Vibonese vinta contro il Castrovillari. A te. Esattamente sì, reduce da un ottimo score, partite altalenanti per la Vibonese, che comunque in casa non ha ceduto quasi mai niente. A proposito, prova con il sinistro De Marco, pallone che però si perde fuori 1,5 metri, 2 rispetto alla legna di destra della porta difesa da Peters. Però applausi per lui, pochi ma comunque, che scoccano dalla tribuna A dello stadio Luigi Razza di Vibo Valentia. E adesso si lotta a centrocampo, dove il Catania deve ancora prendere le misure. Buona però la partenza da parte di Vitale, si fa vedere all'indietro Castellini, poi passa per Rizzo, all'indietro per Lorenzini, poi per Somma è cresciuto d'autorevolezza il numero 4 della formazione rossazzurra, si era mosso in avanti la Pisarda, era andato a chiudere Francesco Lodi. E adesso l'inquadratura per il direttore di gara, fischiato pochissimo finora, partita iniziata da 10 minuti, grande fair play, le indicazioni del tecnico Ferrara, l'inquadratura per Balla, si vede anche Scaffetta che raccoglie adesso il pallone, arriva poi Sarao a rompergli praticamente l'incantesimo. Lorenzini, posizione regolare per Rapisarda, anzi no, dice il primo assistente del direttore di gara, si era avventato sulla pallone Scaffetta, energico il numero 90 della formazione di casa, cresciuto nelle giovanili a Reggio Emilia, nella Reggiana, fatto praticamente tutte le tafile. Poi c'è un fallo lì in mezzo al campo, anche questo sicuramente così, un fallo pur parlé come era stato quello di prima. L'arbitro adotta lo stesso metro di misura, non estrae il cartellino per Rizzo. Può partire invece adesso la Vibonese, possesso palla per Traikowski, sciabolata all'interno dell'area di rigore con Castellini che raccoglie. Adesso in seconda battuta arrivano pronti alla partenza quelli della Catania, ma troppo profondo il taglio per Sarao, su di lui marcatura quasi a uomo, nonostante il predicato del tecnico della Vibonese non preveda questo tipo di trattamento. Ma mi sembra che Tano Bonin stia costantemente incollato sui passi di Sarao. Non so se è della stessa percezione Marco Carli. Intanto ti volevo dire, Angelo, non so se noti la posizione di Rizzo. Quando il Catania costruisce dal basso, Rizzo praticamente viene a fare il quarto di difesa a destra con Somma e Lorenzini e Castellini, e Rapisarda si sposta a centrocampo per dare linee di passaggio diverse ovviamente alla costruzione offensiva del Catania. Stavo seguendo questa azione e mi è sfuggita la tua domanda, Angelo. Vabbè, non importa, è un sistema di gioco che il Catania ha adottato in maniera diversa. Anche prima Marco avrai visto che quella posizione era stata presa da Lodi proprio quando Rapisarda, quindi evidentemente nelle indicazioni del tecnico del Catania è previsto lo sganciamento in avanti in una posizione diciamo più offensiva, più da ala di Rapisarda, e una maggiore copertura a quel punto alternativamente da Lodi e da Rizzo sul portatore di palla. Rizzo adesso per Rapisarda, stavolta la posizione regolare, non ottimo il controllo, si fa vedere invece sul fronte Chiarella, poi c'è un fallo ma l'arbitro non fischia e quindi si continua a giocare, potrebbe ripartire. Torna invece prepotentemente Rizzo sul pallone, tutto buono, si può continuare a giocare, ma questo è il metro di misura del direttore di gara. All'indietro per Lia di testa, si fa vedere De Marco, ancora all'indietro il movimento di Tazza, il capitano di questa squadra, poi arriva Lodi. Non ci sono stati però sussulti importanti in questi primi 14 minuti
consuntivo che faremo insieme a Marco Carli del primo quarto d'ora di questa partita. Finora né Mengoni né Peters sono stati interessati in maniera severa. Si è giocato quasi sempre a centrocampo, squadre particolarmente corte, soprattutto la Vibonese non consegna linee di passaggio alla Catania, che prova adesso sulla corsia di sinistra per Castellini, si fa vedere De Luca, il pallone viene messo fuori, Castellini con le mani, ancora De Luca il controllo, salta l'uomo, questo gli riesce benissimo in un corridoio che non è la sua mattonella preferita, ma là si deve adattare, c'è troppa concorrenza. E poi ancora una volta il numero 17 che viene toccato duro dopo il dai con Lodi e Castellini, comanda un calcio di punizione. La mattonella è interessantissima per Francesco Lodi, avete visto, guardate, De Luca che si era praticamente creato lo spazio, su di lui è andato praticamente duro, controllo direttamente sull'uomo ma non sul pallone, l'arbitro controllato tutto e ha comandato il calcio di punizione. Ovviamente è un posto buono per un destro, anche se Lodi da quella posizione siamo praticamente ancorati sulla vertice di sinistra rispetto all'area di rigore, lì probabilmente scodellerà al centro Francesco Lodi, non è la sua mattonella preferita, sono due gli uomini in barriera chiamati da Mengoni e adesso con questa barriera che si è rimpolpata, passata praticamente con A3, si marca zona all'interno della rigore. Francesco Lodi, la battuta direttamente sulla barriera, poi chiusa la linea di passaggio da parte dei tre incaricati da Mengoni e adesso si parte con un tentativo di riaprire, di dare aria alla manovra della Vibonese, cosa che non succede. Gioco fermo e Marco Carli per dare un consuntivo di questi primi 16 minuti e mezzo. Parlavi prima dei portieri, sì. Angelo, no? Non molto impegnati. Prima però Mengoni, il portiere della Vibonese, è venuto a prendersi qualche indicazione proprio vicino alla panchina. Gli hanno detto quando il Catania muove la palla, intanto c'è un fallo, in questo momento si ferma il gioco, un fallo di Chiarella, sì. Qualcuno si lamenta da parte della Vibonese, ma l'arbitro tenta di mantenere la calma e non tira fuori nessun cartellino. Ti dicevo, Trajkowski è stato esatto. Diciamo il giocatore che è stato toccato duro, probabilmente poteva scattare una sanzione in più rispetto alla semplice atteggiamento verbale, ma adesso c'è invece stranamente sì, adesso è Ferraro che va a parlare con l'arbitro, fatto nuovo. Chissà che è successo, tu lo sai, sì. Se hai capito qualcosa, Marco. Allora Ferraro ha discusso insomma con l'arbitro che gli ha detto va bene, ok, io qui sono io l'arbitro. Insomma, Ferraro si lamentava anche di qualche azione precedente, dico lei stia al suo posto, la solita area di competenza degli allenatori che insomma è sempre al limite per gli allenatori. Ti dicevo di Mengoni che è venuto proprio vicino alla panchina della Vibonese a prendere qualche indicazione soprattutto sui calci piazzati del Catania. Gli hanno detto stai attento quando muovono la palla, poi copri bene il secondo palo. Mengoni, fra parentesi do anche una curiosità, che proprio mentre intervistavamo Grella a inizio partita si è avvicinato a Grella e ha detto si ricorda di me, giocavo nell'Empoli nel 2003. Grella, abbiamo visto, si è sforzato, ha provato, probabilmente ha ricordato, non sappiamo, ma insomma erano insieme all'Empoli quando Mengoni era un giovane. A te. Grazie Rizzo. Adesso dopo la rimessa con le mani per Rapisarda, pallone di ritorno, pallone però che oltrepassa la linea del fondo, il campo è finito, non ci arriva Rapisarda e si ritornerà nuovamente a giocare con una rimessa dal fondo. Siamo giunti al minuto 18° e 50 secondi, il risultato è di 0-0, la partita non decolla, tant'è vero che ci attardiamo a raccontarvi anche degli episodi, soprattutto spezzettata negli ultimi minuti da continui interventi fallosi e soprattutto da
azioni che trovano però sempre uno stop da parte delle difese avversarie. Si gioca in un fazzoletto ristrettissimo del terreno di gioco, le linee di passaggio diventano particolarmente complicate. Anticipato Lodi nel frattempo, poi vitale ancora una volta per il capitano del Catania, Lorenzini, lo spazio per Somma. Lui ha sempre la possibilità di giocare testa alta con Chiarella, che adesso recupera lo scambio con Rapisarda. In Torello però riescono meglio quelli della Vibonese. Tenta un fallo Rapisarda, può partire invece la Vibonese dritto per dritto, l'anticipo di Betters sul tentativo di mettere il pallone in profondità. Ottima la giocata da parte di Benjamir Balla, che aveva vinto un duello a centrocampo. Il servizio dritto per dritto cercando di scardinare la difesa. L'ottima lettura da parte dell'estremo difensore della Catania, che ha stoppato sul nascere qualunque velleità di ripartenza. Trajkovski, giocatore sloveno, su di lui transitano tantissimi palloni di questa partita. La rimessa con le mani, finora assolutamente disinteressato alla partita l'estremo difensore nonché vice capitano Riccardo Mengoni. E adesso c'è un momento di pausa di questa partita. Marco Carli da bordo campo ci potrà dare qualche indicazione in più. Sì, Angelo, è il minuto di raccoglimento in memoria delle vittime dell'Olocausto. Hanno scelto proprio il 21esimo minuto della partita per ricordare il binario 21 da cui partivano i deportati per Auschwitz dalla stazione centrale di Milano. In tutte le gare del campionato dilettantistico le squadre si fermeranno al minuto 21 proprio per questo motivo. Ed è successo anche qui, ci siamo fermati anche noi in questa settimana che ha raccontato anche questa memoria che deve restare indelebile non soltanto per le generazioni passate, quelle che lo hanno vissuto, chi ha sopravvissuto, ma soprattutto per chi è presente, da declinare al futuro per i nostri figli e per chi verrà a seguito. Adesso si è ripreso nuovamente a giocare, le bandiere rosso-azzurre svettano sul terreno di gioco. Luigi Razza, non si confondono con quelle rosso-blu, perché tifosi locali che sono destinati alla curva, alla tribuna a fianco alla nostra postazione. Francesco Lodi, centrocampo che non decolla di questo Catania, anche perché le marcature sono serrate, i margini sono stretti. Lorenzini, ancora una volta l'ottima giocata di Balla, l'apertura sul fronte di destra per Cintura, il gioco di gambe di Cintura, Balla, incredibile, riesce a lisciare un pallone, ma siamo praticamente all'interno dell'area di rigore. Era un calcio di punizione, un calcio a due all'interno dell'area di rigore, potrebbe essere sicuramente meglio sfruttato. Poi c'è un fallo su Rapisarda, l'arbitro ferma il gioco, comanda il calcio di punizione, era stato Scaffetta. Adesso mi pare più agguerrita la formazione del tecnico Giacomo Modica, che continua a dare indicazioni ai suoi uomini sotto l'occhio vigile di Marco Carli, che è là vicino alla nostra postazione con le telecamere. E noi non possiamo in questo momento non ricordare il lavoro incredibile dei nostri tecnici qui nel team di trasferta, ma anche in quello di studio, che ovviamente vi permettono di vedere questa partita. E adesso torniamo nuovamente con il fraseggio del Catania. Somma dalle parti di Castellini, l'anticipo su Castellini, questi lanci lunghi non portano da nessuna parte, il fraseggio breve, se non è fatto con velocità, ovviamente favorisce gli uomini della Vibonese, gli uomini di Giacomo Modica. Il Catania deve accelerare il tempo, deve accelerare il ritmo, deve accelerare la presenza, e adesso anche l'idea di mettere qualcosa di diverso come Chiarella sul fronte di destra del campo. Il
passaggio di Chiarella, il tocco, limite all'area di rigore, non c'è fallo dicono su Chiarella, ma qua bisognerà andare a rivedere se Traikowski ha commesso fallo sul portatore di palla. La ripartenza da parte della Vibonese e poi Samakeh Babukar anticipato da Beters. Lorenzini, qualche timido raggio di sole a riscaldare Marco Carli, è lui che si aspettava oggi una pioggia furibonda e invece gli è andata di lusso. De Luca finora in ombra in questa partita, troppo poco chiamato in causa dai compagni di squadra, lo fa adesso con Castellini, adesso De Luca all'interno della rigore, prova a liberarsi De Luca, preferisce alleggerire le parti di Francesco Lodi, siamo a 18 metri, poi Lodi la mette facile all'interno della rigore, può tentare la girata e poi il colpo di karate che arriva con Sarao, è qui scomposto il numero 99, dice non volevo fare fallo, ma quello è manco un attacco da attaccante, quello è un attacco da, insomma, karateka piuttosto che da attaccante, ma gli è arrivato scomposto. Lodi, guardate, pallone che si viene alzato, perciò Chiarella a quel punto è chiamato ad addomesticarlo. Sul tocco di rimballo arriva con questa girata un po' la, diciamo, karateka, ma pallone che non arriva al centro, tocca invece Mengoni. Beh, quei palloni Ibrahimovic li può giocare così e Sarao sicuramente ancora deve fare qualche gradino in più per arrivare a quell'altezza. Ancora Sarao sul fronte di sinistra, deve svegliarsi il numero 99, tornato al gol prepotentemente domenica scorsa, vanno in due a chiudere sulla raddoppio di marcatura, può tentare ancora una partenza, molto bravo però in questa circostanza è proprio Balla che dà praticamente tutti quanti i passaggi per i compagni di squadra e lì in questa lotta tra numero 10 finora l'ha vinta quello rosso-blu, Catania che mi pare impacciato, adesso prova sul versante di sinistra con Castellini, il controllo di Castellini, il lato corto dell'area di rigore, ancora di lui, raddoppio di marcatura, poi si avvicenda Vitale, Castellini, il passaggio all'indietro per Lorenzini, si fa vedere Lodi ma Lorenzini invece preferisce scodellare al centro dell'area di rigore, può battere il pallone Rizzo ma sul punto di battuta arriva improvvido un piede a chiudergli praticamente la traiettoria del tiro, ribattuto, poi c'è un fallo, lo commette Vitale ancora una volta su Balla, certamente il giocatore con maggiore spessore tecnico di questa formazione, di questa squadra, quando siamo giunti al 27esimo minuto. Nel corso di questo primo tempo il risultato è ancora fermo sullo 0-0, partieri inoperosi, qualche uscita di Beters sui tentativi di partenza della Vibonese, ci sono scintille con Rizzo, si fa sentire pure sull'altro fronte il capitano Tazza, preferisce mettere a tacere tutti quanti, il direttore di gara, adesso la gioca Mengoni, la girata per Traikowski, passano quasi tutti da lì, poi Bonnin all'indietro per Mengoni, Scodella sul fronte offensivo di destra, la formazione di casa, Lorenzini con calma dice state buoni, Lodi in profondità, non capisce nulla Sarao, nel senso che il pallone è troppo lungo, poi i due non si spiegano, Lodi gli ha detto devi correre fratello, mica devi aspettare che ti mandi il pallone proprio dritto sui piedi, invece Samakeh Babukar di testa telefonato, la sfera per Beters, non c'è gioco, nel senso che ci sono fraseggi, accenni, ma finora la partita sul piano tecnico non è decollata, squadre blindate e soprattutto Catania che adesso prova l'apertura sul fronte di destra del campo con Chiarella, uno dei più mobili, mette il pallone al centro, incredibile, prima Sarao non ci arriva, poi ci arriva con i giri sbagliati De Luca e adesso ovviamente no, a parlare tutti quanti i ragazzi del tecnico Zemaniano Giacomo Modica, si parla anche col direttore di gara, volevano fiscato una posizione irregolare del numero 31 del Catania. Guardate il movimento di Chiarella
e poi pallone che spiove, arriva il primo, arriva il secondo, l'ultimo a toccare è stato De Luca, ma peccato perché davvero qualche centimetro in più e avremmo probabilmente scoccato un tiro importante. Lorenzini, Rapisarda la gioca con i piedi perché così deve fare Beters dopo il retropassaggio da parte di Rapisarda, prova bordo campo. Adesso somma 29 minuti e mezzo e visto che la partita langue la svegliamo con Marco Carli. Guarda la difesa della Vibonese fino a un minuto, anzi qualche secondo fa, anche in questo momento, vedete, proprio sulla linea del centrocampo. È questo che sta mettendo un po' in difficoltà il Catania, soprattutto nei passaggi che devono andare a illuminare gli attaccanti rossazzurri. Prima Ferraro si è un po' lamentato con Lodi per un pallone tirato in avanti non proprio col contagiri come Lodi sa fare. Indicazioni arrivano anche da Zeoli, che ha detto ai giocatori della difesa del Catania: state attenti, quando arrivano sul fondo tendono a rimetterla sempre indietro, per cui uno di voi si sganci per andare a coprire sull'inserimento della mezzala avversaria, e queste sono le indicazioni che arrivano appunto per quanto riguarda il Catania. Dalla Vibonese lo stesso discorso che facevamo in avvio di partita: invita sempre a tenere corta la squadra e a velocizzare la verticalizzazione per trovare gli attaccanti della squadra rossoblù. Possiamo dire titolare così, partitaccia durata mezz'ora finora dall'inizio di questa gara e di questo match, ma squadre che ovviamente si studiano, Lodi, ma fasi di studio che potevano essere ampiamente superate. Vitale sulla fronte di sinistra, sbaglia però l'appoggio per Castellini, vanno a chiudere quelli della Vibonese e ancora una volta bisogna ricucire tutto quanto. Due formazioni che sviluppano il loro gioco mantenendo comunque una distanza tra i reparti bassissima. Insomma, per Lodi, che adesso si viene a prendere il pallone da dietro, Lorenzini si è spostato sulla versante di destra, quindi Lodi ha dato a fare l'altro centrale, Lorenzini l'esterno, e proprio per questo, per sganciare quell'uomo in più che può essere Castellini da una parte e dall'altra potrebbe essere Rapisarda, e invece nessuno scocca il pallone alla velocità, diciamo, del primo tocco, e quindi tutto diventa più facile leggere la partita. Balla al centro e adesso Sarao per Lodi, l'arbitro lascia correre, posizione regolare, e quella di Chiarella che mette la palla al centro, ma attentissima, una delle migliori difese in casa, che è quella della Vibonese. Parlavamo di una formazione che in casa davvero ha concesso pochissimo finora agli avversari. È il momento dei calabresi, con una squadra di Modica che proviene da un periodo altalenante. 3 vittorie, quelle contro il Ragusa, San Luca e il Castrovillari, 2 sconfitte, quelle di Licata e Trapani, nelle precedenti 5 partite. E invece il Catania è sull'onda lunga di questo quarto successo consecutivo, l'ultimo in casa, quello contro il Licata, e dopo aver ritrovato la vittoria sul campo esterno di Locri contro il San Luca, con questo doppio turno esterno consecutivo, quello di questo sabato e quello di domenica prossima, ancora una volta in terra calabrese. Scocca il tiro con un taglio, Rapisarda, lo stop di petto, stava correndo Scaffetta dalle sue parti, Rapisarda ha rischiato un attimo, poi ha messo il pallone in chiaro. De Marco, poi Palazzo sulla fronte di destra, gioca Lia, prova ad avanzare, da quelle parti c'è Castellini, con un pizzico di sufficienza Lodi, bisogna evitare questi palloni, va a rimediare Rizzo, poi Rapisarda, troppo lungo, troppo profondo per Sarao, Sarao la vuole sui piedi, ma questo sistema di gioco è quello dei lanci lunghi che per una parte del campionato ha caratterizzato questo Catania. È troppo facile la lettura per gli avversari, si fa vedere là davanti il Catania su un pallone riconquistato lì in mezzo al campo
lo rincorre Sarao, lo mettono in sicurezza quelli della centura difensiva della formazione rossoblu della Vibonese. La rimessa con le mani, Scaffetta tiene il pallone in mano, Rapisarda è pronto a rimetterlo nuovamente in gioco. Si fanno sentire i tifosi della Catania. Nel frattempo chiederei una regia e il supporto delle immagini che ci sono venute a mancare, mentre torniamo nuovamente con questo duello vis-à-vis tra due che non si lasciano sfuggire nulla. Abbiamo parlato dei duelli sulla cintura di sinistra offensiva, destra difensiva della Catania, quello tra Scaffetta e Rapisarda, uno dei duelli che finora ci ha maggiormente interessati e non ha permesso finora quasi mai al numero 5 della Catania di farsi vedere. Sull'altro fronte invece Castellini ha avuto probabilmente maggiore disponibilità di movimento per un duello più pari, quello con l'ex imolese Juve Stabia. Lia collocato sulla linea difensiva di destra, si fa vedere De Luca e gioco che adesso rimane fermo. Ferraro guarda il cronometro e noi giriamo subito a Marco Carli. Ferraro guarda il cronometro e guarda anche Modica che urla in questo momento e dice ai suoi di stare calmi e di far girare il pallone da destra a sinistra. Prima si sono lamentati parecchio c'è giallo per Rapisarda nel frattempo, sì. E arriva il giallo per Rapisarda. Vi abbiamo parlato di questo duello tra Rapisarda e Scaffetta. Stavolta l'arbitro non ha avuto perplessità, ha estratto il cartellino giallo sul portatore di palla e sull'autore del fallo da parte della Catania, e quindi giallo per Rapisarda, che arriva proprio in questo istante. Le lamentele assolutamente inutili da parte dei giocatori della Catania e soprattutto della panchina della formazione rossazzurra distante 1 centimetro sono stati i duelli che hanno caratterizzato questa partita sin dall'inizio. E adesso si riparte con un calcio di punizione. Di minuti ne sono trascorsi 36 e mezzo, risultato è di 0-0. Mengoni e Beters sostanzialmente inoperosi. Lodi che prova a dare il tempo al centrocampo del Catania, ma probabilmente lì andranno fatte le modifiche, poi non si capiscono, incredibile. Beters e Somma, regaliamo un calcio d'angolo e per poco non qualche cosa in più, perché sull'uscita di Beters Somma gli aveva messo il pallone con i piedi. Evidentemente Beters non chiama il pallone o Somma è distratto, e regaliamo un calcio d'angolo, soprattutto correndo qualche rischio dalla bandierina di sinistra rispetto al fronte offensivo della squadra allenata da Giacomo Modica. Postazione siderale rispetto a quella dalla quale vi stiamo trasmettendo. Pallone che viene fatto allontanare dall'area di rigore, e adesso c'è un altro duello, uno dei tanti, e adesso non arriva invece il cartellino giallo che aveva richiesto De Luca, che si era spostato sulla destra. Sarao rimane centrale, Vitale e Mezzala a sinistra, ma De Luca adesso ritorna nuovamente sul fronte offensivo di sinistra. Si fa vedere Chiarella, sportellate a centrocampo, tutto regolare per il direttore di gara. Poi interviene Vitale e non è una partita, diciamo, godibile sul piano del gioco. Tanti falli da una parte e dall'altra, e soprattutto linea di centrocampo finora poco interessata. Rapisarda tocca male sul pallone che gli era stato servito da Lodi. Il primo assistente del direttore di gara aveva alzato la bandierina per segnalare la posizione irregolare di Rapisarda nel momento del tocco. Grande tensione emotiva e soprattutto grande voglia di ben figurare contro il Catania da parte degli uomini del tecnico Giacomo Modica, sconfitti
nella partita d'andata allo stadio Angelo Massimino, e adesso si riparte con Lorenzini. Lodi, posizione arretrata per lui, costretto a girarsi, toccare 3 volte il pallone prima di darlo, affidarlo a De Luca. De Luca salta l'uomo all'interno del rigore, il gioco di gambe da parte di De Luca. De Luca all'interno, poi si defila, la palla che si perde davvero d'un soffio fuori, e diciamo che questa è la prima occasione da rete che arriva quando siamo giunti al minuto 39esimo. Guardate, De Luca salta l'uomo, vanno a coprirlo, il controllo con il destro, poi col sinistro, ancora una volta, poi col sinistro lo gira e lo mette davvero a fila di palo al minuto 38esimo. De Luca, ma in azione solitaria, una diagonale che per poco non va a lambire l'interno del palo di sinistra della porta difesa da Mengoni. Azione da manuale, tutto tranne ovviamente la mira del tiro. Ci può stare. Vitale, centrocampista col vizio del gol, alleggerisce sul versante di destra, e poi la grande parata da parte di Mengoni sul tiro di Chiarella. È ancora fortunata stavolta la formazione di casa, i rossoblù, che riescono a deviare un pallone altrimenti destinato in fondo al sacco. C'era arrivato anche Vitale, ma riguardiamolo, e guardate, con Rizzo la mette al centro. Questa è la parte finale quando viene anticipato Vitale, ma prima ancora di questa azione era stato Chiarella a impensierire l'estremo difensore della Vibonese. Tra il 38esimo e il 40esimo minuto, e il Catania è andato vicinissimo al gol. La grande parata di Mengoni, adesso ancora una volta Rizzo lascia rimbalzare il pallone sull'interno dell'area di rigore, il difensore Lorenzini, poi il pallone viene spedito fuori, si defila Lorenzini, lascia il posto a Castellini per la rimessa con le mani. 5 minuti alla fine dei primi 45, la partita si è tutta svegliata al 38esimo, al 40esimo minuto, quando il Catania ha avuto 2 possibilità di andare al gol 2 volte. La porta di Mengoni è stata aggraziata, la prima sul dialogo e sul tiro a fil di palo di De Luca, poi si è imposto bene numero 1 della squadra di casa, ex lucchese, sul colpo a distanza ravvicinata da parte di Chiarella. Buona la lettura difensiva sul controtraversone che giungeva dal destro di Rizzo, stava per interessare il centrocampista col vizietto del gol del Catania. Ancora una volta Chiarella sfida tutta in velocità sulla numero 31 della formazione di casa. Rizzo ci mette l'impegno nel frantumare tutti i tentativi di ripartenza dei giocatori di casa. Ci sono scintille e adesso l'arbitro allontana il numero 31 della formazione di casa. C'è anche Balla, giocatore che comunque a tratti ha ben impressionato. Il duello uomo con uomo che interessa invece Samakeb Abukar e Somma, partita ordinaria per lui, ma deve disfarsi prima del pallone, perché su quella posizione c'era anche Scaffetta su un'azione simile, retropassaggio per Peters che a quel punto troppo vicino non poteva più controllare il pallone coi piedi. Calcio d'angolo regalato agli avversari. Doppio passo da parte di Chiarella, ne vanno in 2, spallata, dice che l'arbitro è tutto quanto regolare, il guardaline dice che invece passi la parola del direttore di gara, ma è arrivato da dietro, spallata sì, ma è arrivato praticamente dritto per dritto sull'uomo. Non era un contrasto di spalla, quello era un tamponamento. Ma attenzione, perché la Vibonese, liscio incredibile di Lorenzini all'interno dell'area di rigore. Meno male che Samakeb Abukar non c'era, ma neanche sull'altro fronte, sul secondo pallone il giocatore malinese si è visto superato dalla sfera. Più pericolo ovviamente per Scaffetta, che sul primo passo poteva essere sicuramente più pericoloso. Ancora una volta Lorenzini di testa, perfeziona Lodi, il rinvio, come al solito arriva Sarao, viene toccato sul fianco
dal numero 23 Tazza. Sarao rimane dolorante per terra. L'arbitro non ha visto assolutamente nulla, non ha ravvisato gli estremi per il calcio di punizione. Adesso Sarao, che invece era stato attinto, diciamo, da un colpetto, nulla di particolarmente serio, ma evidentemente non altrettanto doloroso, perché Sarao adesso è chiamato a rialzarsi. Guardate, questo è il momento in cui arriva Sarao. Beh, insomma, dai, non c'è granché, francamente. Trajkowski era stato l'autore del fallo. Nel frattempo 44 minuti e 26 secondi. Subito a Marco Carli per capire se ci sarà recupero. Un minuto di recupero segnalato proprio in questo momento dal direttore di gara, riportato poi anche sulla lavagnetta. Benissimo. Arriverà praticamente quindi al minuto 46esimo il racconto di questa partita. Nel frattempo sta partendo Scaffetta, si mette d'imperio il numero 90 ex Reggiana, ma va praticamente a incocciare con i muscoli di Rizzo. E adesso ritorna nuovamente il pallone alla disponibilità dei giocatori in campo. Rapisarda, Somma, Lorenzini, Svariona è il suo, uno dei pochi in questo campionato. Piccolo calo di tensione. Buona la prova di Chiarella, che adesso prova ad accentrarsi. L'arbitro fischia 2 volte, manda le squadre negli spogliatoi. Il primo tempo non bellissimo di questa partita, diciamocelo chiaramente, con 35 secondi di recupero. Manda le 2 squadre negli spogliatoi con il risultato di 0-0. Partita nel frattempo la gara nei secondi 45 minuti, battuto il calcio inizio da parte della Vibonese. Il fattore razza, che è quello che praticamente sul quale ha impattato nei primi 45 minuti il Catania, è quello che ha permesso che la Vibonese dei 34 punti in questa prima parte di campionato, 21, pensate bene, sono stati quelli realizzati tra le mura amiche, ed è praticamente un fattore che sorride ovviamente alla formazione di casa. In 10 incontri disputati di fronte ai propri tifosi ha ottenuto ben 6 successi, 3 pareggi, dicevamo, una sola sconfitta che risale al 19 ottobre contro il Paterno, finita 3-4. E adesso il Catania, che è chiamato a provare una manovra offensiva con il tentativo di scardinare la linea difensiva della Vibonese. C'è il calcio d'angolo che sta per battere Francesco Lodi, si fa vedere sul punto di battuta per l'eventuale schema proprio Chiarella. Vedremo se batterà col sinistro ad uscire o altrimenti preferirà appoggiare corto per Chiarella. Si fa vedere anche Castellini. Siamo 12 metri fuori dall'area di rigore, numero 27 della formazione rossazzurra. Tutto è pronto per un eventuale schema. C'è una marcatura a zona all'interno dell'area di rigore, si muovono con i tempi giusti, mentre l'arbitro fischia proprio adesso la possibilità di battere il calcio d'angolo, battuto per il tentativo di drop al volo da parte di Rapisa, di Rizzo, che però non riesce ad intercettare il pallone. C'è un fallo da parte di Somma, l'arbitro vede tutto, comanda il calcio di punizione a favore della Vibonese. 1 minuto e 40 secondi all'inizio di questa partita. Il Catania ha subito battuto un calcio d'angolo, mentre ci sono indicazioni che provengono dalla panchina della Catania, con il tecnico rossazzurro che sta dando indicazioni ai suoi uomini. Giovanni Ferraro sta dicendo qualcosa a qualcuno che si sta riscaldando, e c'è davvero un manipolo di giocatori della Catania interessati dalle fasi di riscaldamento, quantomeno allertati dal tecnico della Catania. Rapisarda la gioca praticamente all'indietro. Sono almeno 2 i giocatori della Catania, che però da questa postazione non riusciamo a distinguere. Li vedrà sicuramente meglio di noi Marco Carli.
Esatto Angelo, sono per la precisione 3 i giocatori del Catania che in questo momento si stanno riscaldando. Sì, esatto. Boccia sì. E poi De Respinis e Palermo sono questi i 3 giocatori con cui parlava anche Ferraro poco fa. E vabbè, li abbiamo citati in apertura e a bocce ferme rispetto a quelle che sono state le indicazioni poi successive da parte del tecnico del Catania. Può partire invece la Vibonese, lancio lunghissimo, uscita fuori dall'area di rigore di testa da parte di Peters. Sappiamo quanto gli piace giocare questo calcio al portierino della Catania, classe 2003, al centrocampo. Lodi prova a fare il metronomo, parte in una posizione irregolare, però il tentativo di lancio per la possibilità di mettersi in movimento De Luca, ma l'arbitro ha fermato precedentemente il gioco perché doveva comandare il calcio di punizione a favore del Catania. Aveva ragione De Luca a lamentarsi perché guarda lì è rimasto con la bandierina ferma, l'arbitro invece aveva fatto ribattere il calcio di punizione. Lodi no, con superficialità, perché non chiede rispetto alla distanza nel momento in cui batte il calcio di punizione. C'era arrivato su di lui Samake Babukar a rubargli praticamente quasi il tempo e il pallone. Le lamentele di Lodi, ma soprassiede il direttore di gara che lascia correre, il capitano della Vibonese. Il lancio sul settore centrale del campo, ancora una volta Babukar, ma da quelle parti c'è Lorenzini con il sinistro si fa vedere De Luca, la rincorsa di De Luca, ma la posizione è irregolare. Guardaline che ha alzato la bandierina, il secondo assistente del direttore di gara, il signor Cantatore di Molfetta. 49 minuti e 11 secondi dall'inizio di questa partita, 4 minuti quasi e mezzo di tempo che ormai è trascorso. In questo secondo tempo una sostituzione, dicevamo, è entrato in campo Ruggero per la Vibonese, è uscito Roberto Palazzo, ma sostanzialmente è cambiato poco nell'impianto tattico della Vibonese. Si fa vedere sul fronte di sinistra ancora una volta la chiusura di Lorenzini, dicevamo a sinistra in difesa della posizione che è quella su De Luca. Lia, abbiamo parlato di questi duelli sulle cerniere, proprio Lia che adesso si incarica della rimessa con le mani, il controllo, poi il tentativo di fare scorrere il pallone, gioco fermo, rimessa con le mani, ancora una volta Lia prova a guadagnare qualche metro, la Vibonese lo fa con Tazza, il capitano, poi De Luca interrompe un'azione offensiva, Ruggero chiamato in causa nei suoi primi palloni dopo essere entrato in campo nei secondi 45 minuti al posto di Palazzo, cercare di dare maggiore percussione sul reparto di centrocampo. Se la vuole giocare tutta e bene Giacomo Modica contro il Catania, e la Vibonese che guadagna una rimessa con le mani a ridosso della bandierina del calcio d'angolo. All'indietro cercano spazio, arriva poi Sarao a fare filtro, fallo sull'attaccante del Catania e adesso si perde qualche secondo prima di rimettere nuovamente il pallone in gioco. 0-0 che potrebbe essere sulla carta un risultato che può andare anche bene al Catania. Ha battuto il calcio di punizione a sorpresa da parte di Lodi, ma evidentemente l'arbitro aspetta ancora. Mancano i palloni, non è la prima volta che succede. Ma te li porti tu a casa, Marco? No, non li porto io, però so che l'arbitro li sta cercando, adesso è arrivato. Intanto c'è stata un'indicazione anche per Vitale di andarsi a proporre anche alle spalle di Sarao per ricevere palla e dare altre ulteriori linee di passaggio per il centrocampo del Catania in questa partita, come abbiamo visto, dove le misure sono molto strette in campo. E questo è il Catania che prova ad affondare con Castellini, che adesso vince un duello in seconda battuta, arrivano su di lui. Lorenzini però è a ridosso della linea che demarca il centrocampo sulla posizione di Samake Babukar e quindi non filtra il pallone il
seconda battuta Babukar, Somma, Lodi, Rapisarda, ancora una volta Lodi, si apre a ventaglio la linea difensiva del Catania, si ferma Lorenzini, riceve Rizzo, scarica per Lorenzini, finta col braccio e pallone ancora una volta per il centrocampista del Catania, si va a vedere De Luca, siamo sull'auto di sinistra del campo, De Luca, l'apertura poi su Castellini, la posizione però irregolare, la valuta così il secondo assistente del direttore di gara, bandierina alzata, e adesso tifosi del Catania che invece si sono spostati, quelli che rimangono al centro, tutti a seguire la manovra d'attacco del Catania, tutti a volere auspicare un gol proprio sotto i loro occhi, e quindi tifosi che hanno scelto adesso la parte sinistra rispetto alla nostra postazione, quella a ridosso della porta difesa da Mengoni, per guardarsi quest'altro scorcio di partita, gli stessi che invece nei primi 45 minuti si erano andati a collocare a destra, e di azioni però purtroppo per loro ne avevano viste soltanto due sullo scoccare del primo tempo tra il 38esimo e il 40esimo minuto. Castellini vince un duello, arriva a Sarao, lo spazio per Lodi e poi il piattone di Rizzo, che ovviamente non è un attaccante, lui ci prova al volo, ci prova con i piattoni, ma qualche volta gli è anche riuscita bene, ma questo era davvero centrale e telefonato per Mengoni. Poi attenzione, Babukar, posizione irregolare, stavolta la legge, quella di cintura, il primo assistente De Palma di Molfetta che alza la bandierina, c'era tutta sul passaggio, questo invece è il tocco per l'arrivo di Rizzo che col piattone di destro fa praticamente accartocciare Mengoni, ma è più plastico l'intervento che complicato. Lorenzini e Somma non fanno pressing i giocatori della Vibonese sul possesso palla del Catania, e questa è una storia da partita a tamburelli che abbiamo raccontato in alcuni frangenti di questo campionato. Palle in profondità quando il centrocampo non riesce praticamente a manovrare, a mettere palloni in verticali, però attenzione, ne può approfittare la Vibonese. Arriva la Pisarda e dice che però da quelle parti non si passa, ancora una volta la Pisarda che sterza per Lodi, attenzione, marcato Lodi, lo scambio con la sua freccia di destra, ma stavolta numero 5 Catalese non può assolutamente arrivarci, la sfera si perde fuori, la rimessa con le mani sarà a favore della squadra del presidente Caffo. Si parte mentre intonano i tifosi del Catania, la temperatura è calata qui allo stadio Luigi Razza di Vibo, e adesso la Vibonese che può provare una progressione offensiva, comanda il tiro, non lo tocca ovviamente Beters perché la battenza fuori, il pallone che era stato calciato da cintura non era di quelli insidiosissimi, nessuno era pronto alla deviazione. Beters prima controlla, poi la misura fuori con l'occhiometro, non tocca, volevano il calcio d'angolo quelli della Vibonese. Da una parte all'altra, dicevamo, nel tentativo di costruire qualcosa di positivo, ma con questi lunghi lanci, con le difese attente, c'è poco da fare. Sarao, lo scarico per la possibilità per Chiarella, è stato tra i più mobili di questo primo tempo, gioco di gambe da parte di Chiarella, poi chiudono in tre su di lui, deve ripartire da dietro con Lorenzini, il Catania tutto all'interno della propria metà campo, stavolta adesso è la Vibonese con Lodi ancora largo a destra, ancora il movimento di Chiarella, si fa vedere anche Vitale, la Pisarda all'interno delle rigore, ancora la Pisarda, la scucchiaia all'interno dell'area di porta, non ci arriva nessuno, e poi rimessa per il Catania. Non sono d'accordo quelli della Vibonese, ma l'arbitro dice che può andare bene così, e dopo questa azione cercheremo la linea a Marco Carli per capire quali altre indicazioni ci possono giungere dalla panchina. Prima la rimessa con le mani all'interno dell'area di rigore, lo riescono a allontanare però il pallone quelli della Vibonese, e adesso
duello praticamente quasi corpo a corpo, commette però stavolta fa Castellini, l'arbitro è lì ad un passo, comanda il calcio di punizione e noi giriamo il microfono al praticamente sottrattore di palloni che è Marco Carli. Questa volta non c'entro, vabbè, il pallone c'è, invece sta riscaldando Jefferson anche per il Catania, per cui sono 4 i giocatori del Catania che si riscaldano in questo momento, oltre i 3 che abbiamo dato in precedenza, che ricordiamo, cioè Boccia, De Respinis e Palermo. E vi dicevamo prima della linea difensiva della Vibonese, indicazioni in questo momento per Lia che gioca a destra, il suo avversario è De Luca sulla parte sinistra dell'attacco del Catania. Lia poco fa si è rivolto proprio a Modica dicendo: sì mister, noi stiamo alti, stiamo tanto alti, ma se De Luca mi sfila da dietro io poi non lo prendo più. Però Modica gli ha detto: resta così che magari li mandiamo in fuorigioco. Questa è l'idea. Intanto per quanto riguarda il Catania, vi avevamo detto prima di Vitale con l'aiuto che può dare partendo appunto da centrocampo per andare a dare un punto di riferimento vicino a Sarao. Stesso discorso dall'altra parte, si gioca sulla combinazione fra Rizzo e Chiarella. A te. Diciamo che poi ci sono le maledizioni dei telecronisti, no? Posso dire che potrebbe essere il momento di Palermo o per l'ingresso in campo di un giocatore come Jefferson o De Respinis, nel caso in cui Jefferson potesse comunque approdare al campo, ma poi succedono queste cose perché arriva il gol incredibile del Catania, il gol che sblocca il risultato della formazione rossazzurra. E chi lo va a segnare se non il magico De Luca? Avete capito? Quando vi dico le maledizioni dei telecronisti succede sempre così, e meno male che succede così, perché al minuto 59esimo il Catania va in vantaggio, il calcio di punizione è battuto da Lodi, la correzione, guardate, arriva con affari spenti De Luca e mette il pallone alle spalle di Mengoni dopo che Chiarella gli aveva messo la palla con la contagiri, e giustamente i due si vanno a suddividere il merito di questo gol al minuto 58esimo, il gol di De Luca. E guardiamola ancora, la manovra che parte da questo calcio di punizione battuto da Lodi all'interno dell'area di rigore, palla che arriva a mezza altezza, Chiarella la corregge, la mette praticamente a 1,5 metri col contagiri all'altezza della linea che demarca l'area di porta, da dietro, non nella sua classica posizione ma quasi nella posizione che tante volte è stata dell'interno della mezzala. Arriva invece De Luca che non viene seguito da nessuno, e questi sono i rischi di quando si marca a zona, non si vede più l'avversario nel momento in cui lo stesso ti sbuca da una posizione che non ti aspetti, e la sfera che arriva praticamente alle spalle dell'estremo difensore della Vibonese. Il risultato è cambiato al minuto 58esimo, vale Vibonese 0, Catania 1, e la linea che è Marco Carli. E la soddisfazione della panchina del Catania con Zeoli, che non dico che è arrivato fino a centrocampo, insomma, ma quasi a metà del campo. Intanto ti restituisco la linea per questo attacco ancora il Catania. C'è Sarao, si fa vedere Chiarella sull'altro fronte, Sarao la raccoglie invece Rizzo, De Luca l'autore del gol adesso può sparare il missile di destro Rapisarda, ma la gittata del tiro è troppo distante dalla linea che demarca la porta, difesa dall'estremo difensore Mengoni della Vibonese, e quindi rimane però la possibilità adesso di giocare a campo aperto, perché la Vibonese è sotto di un gol, finora particolarmente attenta la linea dei difensori. Marco Carli aveva parlato prima delle indicazioni che erano state raggiunte dal tecnico Giacomo Modica nei confronti di Lia per questa posizione da tenere alta, Zemaniano fuori gioco, ma invece tutto a bocce ferme, il calcio di punizione battuto da Lodi, la correzione, l'assist da parte di Chiarella e il gol praticamente in acrobazia di De Luca. Ancora una volta Rizzo prova la botta dalla distanza, c'è una deviazione però, dirà il 5 Rapisarda anche a Francesco Lodi. Partita difficile
quella di oggi, e ancora i due che sono interessati dai calci d'angolo si avvicinano alla bandierina. Adesso al piccolo trotto va Francesco Lodi, si defila Chiarella, ma il gol della Catania è arrivato praticamente quasi una doccia fredda, e a volte i calci piazzati, anche quelli che non sono particolarmente incisivi sulla portiere, possono provocare questo tipo di defiance. Palla battuta, attenzione, può caricare il mancino Castellini, la palla che però si perde fuori. Tutto tranquillo e soprattutto mantenere la calma, e adesso arriva la girandola di sostituzioni. Marco. La prima è per il Catania, in cui entra Palermo al posto di Lodi. Nella Vibonese invece il cambio è La Torre al posto di Cintura. Esce dunque il giovanissimo Cintura, classe 2005, entra La Torre che è un 2004, mentre Palermo sta prendendo il posto di Lodi, il capitano del Catania, adesso ovviamente Rizzo. Benissimo, e qui abbiamo praticamente gli avvicendamenti che avevamo immaginato, e cioè l'ingresso in campo di Palermo. Rizzo diventerà non soltanto il capitano di questa squadra, ma si metterà al centro della linea mediana del campo. Palermo è uno di quei giocatori che a campo più aperto, e soprattutto con un gol di vantaggio, possono procurare dolori alle formazioni avversarie. Ne sanno qualcosa le ultime squadre che hanno dovuto vedersela proprio contro la Caponesta. E adesso parte la Vibonese, però attenzione, Peters fuori dall'area di rigore, il lancio su Sarao, bandierina alzata, e il numero 99 ancora una volta protesta all'indirizzo del più alto sbandieratore di questa partita. Da quando il Catania praticamente attacca a sinistra, la seconda assistente della direttore di gara ha avuto davvero un gran lavoro ad alzare la bandierina, anche perché ovviamente il sistema del fuorigioco è una delle tattiche adottate dalla Vibonese che sotto di un gol. Lorenzini che salta più in alto di Samake Babukar, calcio di punizione battuto con Lia, palla scodellata con apertura tutto largo a destra, Rapisarda, stop d'altra categoria, pallone rimbalzato, fatto rimbalzare sui piedi dell'avversario, e calcio di rimessa con le mani. Rizzo, Chiarella, duello tutto praticamente under sull'out di destra del campo. Chiarella, che giocata quella di Chiarella, incredibile il gol di Chiarella, pazzesco ragazzi, questo ragazzo se lo merita tutto, un gol d'autore, un gol fantastico. Come è riuscito a mantenere il controllo del pallone, come è riuscito a giocarselo, guardate, contro due avversari, destro-sinistro, poi lo supera, mette la freccia all'interno del rigore, ancora una volta Chiarella, il piattone di sinistro, non può farci nulla Mengoni. E ti ripeto, a dire che sul campo aperto, quello che prima aveva lanciato l'assist adesso meritatamente se ne va al gol, ma lo abbiamo visto in presa diretta, non poteva che essere gol. Un tiro del genere, una palla giocata in quel modo, su un controllo che praticamente è davvero di un'altra categoria. Marco Chiarella davvero numero uno nelle ultime giornate di questo campionato, è un ragazzo che sta facendo davvero entusiasmare, lo abbiamo avuto ospite a corner, e poi che persona, che equilibrio, e soprattutto quanta voglia di fare il suo con questa squadra e magari progettare un futuro importante tra le fila del Catania. Anche Carlo Breve ci dice che questo è un gol incredibile, lui che è il mio compagno d'avventura nelle partite in casa, davvero gol incredibile. Bravo Marco Chiarella. Vibonese 0, Catania 2 di giustezza, e non so Marco Carli come abbia preso l'idea di questo gol adesso che sta per entrare in campo Boccia, e vedremo al posto di chi.
Allora sta per entrare in campo De Respinis e anche Boccia fra poco. Ti racconto dell'esultanza di Lodi, che era appena uscito al gol di Chiarella, contentissimo veramente Lodi, abbracciato anche lui da tutta la panchina, sente molto la maglia rossa-azzurra, lo sappiamo, Ciccio Lodi, e la soddisfazione per lui è tanta, per questo Catania che sta facendo benissimo. Intanto è pronto Boccia per entrare in campo, sbirciola la lavagnetta e ti dico che il sostituto, il giocatore di cui prenderà il posto Boccia sarà Chiarella. È peccato perché ovviamente questa sostituzione arriva dopo il gol. Marco ha davvero corso tantissimo nell'arco di questa partita, ha fatto davvero tutto quello che ha potuto, ma ha fatto un capolavoro di gol, uno di quelli che in questi campionati non si vedono. Particolarmente difficile il controllo e soprattutto saltare l'uomo tra due avversari diventa, quando praticamente eravamo al 66esimo minuto dall'inizio della partita, mantenere la lucidità, la freschezza, il controllo certamente diventa un elemento fondamentale. Ed esce Marco Chiarella dalla parte in cui i tifosi della Catania non possono che applaudire al gesto tecnico, al gesto atletico, al gol e soprattutto alla 2-0 che arriva praticamente al minuto 66esimo. Adesso che da quell'istante ne sono trascorsi altri 69 minuti, proprio in questo istante è uscito Chiarella ed è entrato, dicevamo, Boccia. Catania che ha potuto praticamente usufruire, dopo il gol che ha sbloccato la partita, di spazi sicuramente maggiori. La geometria tattica voluta da Giacomo Modica, con la pazienza del tarlo, il Catania è andata a scardinare sugli sviluppi di un calcio piazzato. De Luca ha realizzato il gol dell'1-0, poi si sono aperte le maglie, è tutto diventato più facile per il Catania, che ha fatto salire in cattedra Marco Chiarella. 70 minuti, Lia adesso. Su di lui c'è Castellini, Lorenzini, De Luca, autore del primo gol del Catania. Passo breve per De Luca, poi Castellini, sentito nella flash interview tra il primo e il secondo tempo di questa partita. Dobbiamo avere maggiori possibilità di fraseggio in verticale, e è stato ascoltato, anche se sugli sviluppi di un calcio di punizione. Somma di testa vitale, il controllo in ombra vitale, ma tante botte sportellate che ha raccolto, come quest'ultima che l'arbitro però non individua come irregolare. All'interno dell'area di rigore Babucar con Rizzo che perde il pallone, mette in ambasce la linea difensiva, lo guarda in sottecchio Lorenzini che mette il pallone fuori. Tazza lo raccoglie, poi De Marco si fa vedere la Vibonese, ma adesso gli spazi sono stretti, quelli della Catania. Commette fallo Ruggero e danni di De Luca, che nel frattempo si rialza, autore di un gol in acrobazia. E c'è l'altra sostituzione, Marco. Spinis, esce De Luca, l'altro marcatore di giornata. Applausi sicuramente arriveranno anche per De Luca da parte del tifo rossazzurro, mentre ti dico che Chiarella ha completato il giro di campo, è arrivato adesso in panchina, e il primo a complimentarsi con lui è stato quel Ciccio Lodi che ti dicevo ha esultato tanto per i due gol della squadra rossazzurra. Esce adesso De Luca ed entra De Respinis. È uscito De Luca ed è entrato De Respinis, quindi vediamo come cambierà. Abbiamo imparato a conoscere De Respinis nei pochi minuti dell'ultima partita vinta in casa al Catania, per accorgerci che comunque è un giocatore che ha grande mobilità, aggredisce lo spazio, non è un attaccante statico. Castellini, il controllo col destro di Castellini, si fa vedere lì in mezzo Palermo, rimpallato il tiro dalla lunetta che delimita l'area di rigore con calma. Adesso Rapisarda. Catania non ha certamente voglia di accelerare il ritmo di questa partita, che si è
improvvisamente infiammato quasi a ridosso dell'ora di partita giocata. 58esimo minuto, attenzione all'interno dell'area di rigore della Catania, perché Rizza aveva fornito un pallone per De Respinis che si era andato a collocare proprio al centro dell'area di rigore. Giochiamo praticamente con due lungaccioni lì davanti, sia Sarao che De Respinis, due giocatori completamente diversi, il primo più mobile, o meglio il secondo più mobile, Sarao invece un giocatore più a servizio di tutta quanta la squadra. Siamo al cerchio di centrocampo, può ripartire Ruggero, apre sempre sulla destra per Boubacar. Lorenzini con calma, arriva anche Rizzo, Castellini, quanti chilometri anche lui tra due avversari, non salta il terzo, però arrivano a fargli una griglia in quattro. Ancora una volta Ruggero che diventa protagonista di questo centrocampo, che adesso deve anche proporre, non soltanto chiudere, così come fa invece adesso l'estremo difensore Peters, indirizzo di Tazza, capitano di una Vibonese che, dicevamo, in questo campionato in casa ha dato davvero sempre filo da torcere agli avversari. Non parliamo prima dello scoccare di questa partita, ma ovviamente potrebbe essere la seconda sconfitta dall'inizio di questo campionato della Vibonese in casa, ed è così strano che una squadra che comunque ha avuto una buona espressione di calcio, nel frattempo attenzione Samaché, Boubacar, il controllo viene guardato a distanza da Lorenzini, che adesso deve andare all'1 contro 1 all'interno dell'area di rigore. Arriva anche Somma, poi attenzione al sinistro ad incrociare da parte di Ruggero, ma ovviamente non siamo in campi importanti e diciamo l'effetto dilettantistico si vede, si lotta su tutti i palloni, c'è Lia, poi Boubacar, chiude Rizzo. Quanti chilometri ha fatto anche Vitale, che oggi ha sudato di meno rispetto a tante altre volte, ha avuto sicuramente meno possibilità di intersecarsi dalla linea mediana, anche perché finora, o comunque fino all'ora di partita, la squadra di Giacomo Modica aveva retto bene su una linea di un fuorigioco che più volte aveva fatto scattare. Boubacar, da quelle parti c'è Castellini, poi riprova nuovamente De Marco con pallone che spiova all'interno dell'area di rigore. Antonio De Marco, l'uscita di Beters, per lui ordinaria amministrazione. È vero che ai punti sullo scoccare dei primi 45 minuti il Catania aveva avuto due possibilità importanti, poi come spesso succede alla lunga i cambi e soprattutto il diverso coefficiente tecnico da una parte o dall'altra non possono che poi indirizzare anche gli episodi di una partita. Se è vero come è vero che il primo gol nasce dagli sviluppi di un calcio di punizione, ma c'è l'azione acrobatica di De Luca e poi lì invece salgono in cattedra gli under delle due formazioni, ed uno che è di classe 2002, si chiama Marco Chiarella, ha fatto una cosa incredibile per questo campionato, e soprattutto al minuto in cui è arrivato al tiro con quella freschezza, pronto a saltare tre avversari. Attenzione, perché c'è la Vibonese, prova a scoccare il tiro con uno dei migliori, c'è il calcio di rigore, l'atterramento all'interno dell'area di rigore di Balla porta l'arbitro alla indicazione del dischetto del calcio di rigore. Riguardiamo nuovamente il tiro, poi guardate, questo è il momento del contrasto tra Boccia e Balla. Ingenuità da parte del numero 2 della formazione rossazzurra, entrato da poco, peccato, alto coefficiente di ingenuità, e dal dischetto si incarica proprio il numero 10 di battere il tiro dagli 11 metri. Va Lorenzini a parlare col direttore di gara, va anche Sarao, ma ormai c'è poco da dire.
c'è poco da recriminare, c'è soltanto da aspettare la battuta dagli 11 metri, la rincorsa, il tiro e la pallone che rimbalza sulla traversa. Incredibile, incredibile, saltano tutti dalla panchina e fa il grillo pazzo dalla panchina De Luca, che è entrato, che sembrava davvero una specie di ranocchio, lui che si chiama Zanzara, ma aveva davvero tutto le fisicchie di un roll, palla che praticamente si stampa nella traversa, il pallone non entra dentro e dagli 11 metri, guardiamolo, questo calcio di rigore è battuto da Balla, rallentiamolo qui, rallentiamolo nel momento in cui il pallone ricade nuovamente per terra, ma né il primo assistente del direttore di gara né lo stesso direttore di gara hanno detto che il pallone era entrato. Tra l'altro non ci sono state neppure veementi proteste da parte dei giocatori della Vibonese e, come ci dicono da casa, niente gol. È vero così, e qualcuno diventa anche telecronista da casa. No gol dagli 11 metri, 76esimo minuto. Balla, 11 metri, poteva aprire la partita, incredibile. Il calcio è fatto di queste emozioni, il cerchio che non si chiude o a volte l'orizzonte che si apre verso nuovi confini. Questo è il calcio, per questo secondo noi rimane, se non lo sport più bello del mondo, ma uno dei più belli. E qui invece a Vibo va di moda ovviamente una tradizione storica della pallavolo, che invece davvero è un altro sport incredibilmente bello, ma il calcio però ci regala questo tipo di emozioni che soltanto su un rettangolo di gioco con 22 giocatori si possono fare, e questo è quello che può succedere. E adesso il Catania che passa il pericolo e vede la possibilità anche del fatto di poter uscire con una vittoria importante da questo campo. 79 minuti e mezzo, vorrei sentire Marco Carri, perché di emozioni in questi 10 minuti ne avrà vissute un paio, no? Beh, ce ne sono state tantissime, hai visto bene tu l'esultanza grande di De Luca. C'è Palermo, limite dell'area di rigore, cartellino giallo e calcio di punizione per il Catania. Poteva essere questa la mattonella di Francesco Lori, e invece adesso bisognerà andare a vedere. Ho detto che è entrato in campo Palermo, non ce n'è per nessuno, soprattutto a campo largo, quando gli altri hanno l'asticella della benzina al minimo, arrivano, chiamiamole così. Angelo, Dimmi Marco. ti dicevo delle esultanze di Luca che hai visto benissimo tu, di tutta la panchina, per testimoniare quanto il Catania creda in quello che ci ha detto Grella all'inizio della partita, no? È una squadra che vuole continuare a vincere in questo campionato, nonostante la classifica dica che sta volando. È entrato Jefferson al posto di Sarao subito dopo il gol, e c'è un cambio fra poco anche nelle fila della Vibonese, con l'uscita di Samacché e l'entrata di Hernaitz. Siamo al limite dell'area di rigore, scusami Marco, si defila la Pisarda, hanno parlato i due, Strerizzo e la Pisarda, manca Lori, allora c'è una nuova praticamente gerarchia in quelle che possono essere i calci di punizione, la rincorsa di Rizzo, la botta direttamente sulla traversa, poi allontanano quelli della linea difensiva della formazione di casa, recupera il pallone Vitale, un po' in ombra però oggi, ma ha fatto comunque delle buone giocate. Castellini prova a metterla all'incrocio dei pali, invece senza difficoltà Mengoni. Qualche timido raggio di sole, avevo interrotto Marco Cardi sul più bello, ma c'era il calcio di punizione che il Catania stava per battere. Marco, concludi. Anche perché mi hai dato modo di rettificare il cambio, perché hanno cambiato, esce il numero 10 della Vibonese, entra Hernaitz, questo te lo confermo, ed esce Balla dopo aver sbagliato il calcio di rigore. Però era stato uno dei giocatori che a me personalmente era piaciuto di più nel primo tempo. Poi un calcio di rigore si può pur sempre sbagliare, ma siamo sul risultato di 2-0 ed esce Balla, dicevamo, ed entra un altro trequartista, lo spagnolo Hernaitz. Sul piano della
mobilità, probabilmente ne guadagna qualcosa in più la Vibonese, un po' meno forse per quella che può essere la costruzione del gioco, ma tant'è. È giusto che Giacomo Modica le provi tutte quante, e questa è la sostituzione della quale già Marco Cardi vi aveva perfettamente anticipato, lui che praticamente osserva, vede, segue tutto quanto ed oggi si porta a casa tanti palloni, quelli che mancano praticamente per la prosecuzione di questa partita. La rimessa con le mani, scherziamoci un po' ovviamente su quello che è un percorso rosso-azzurro che al minuto 82esimo vede uscire tra gli applausi del pubblico amico il, secondo me, giocatore che ha giocato una buona partita, tra i migliori nei primi 45 minuti, poi la chiave di volta dagli 11 metri, quella traversa e quel pallone che non ha varcato la linea, di qua ovviamente del quale c'è il gol, al di là invece c'è il non gol, così come ci hanno praticamente suggerito da casa. È rimasto no gol, quello che poteva cambiare in un certo qual senso le dinamiche di questa partita, e a quel punto ovviamente sfido chiunque battersi contro la prima della classe, avere resistito per tutto un primo tempo mentre stiamo rivedendo il calcio di punizione proprio per il fallo su Palermo, e poi magari chiedere alla nostra solerte regia di farci rivedere il momento della battuta del calcio di rigore nel momento in cui il pallone ricade dopo la traversa, ma ormai soltanto per raccontarlo un po' su, per farlo rivedere al rallentatore ai nostri telespettatori a casa, e quando sarà pronto magari lo ricommenteremo, visto che da quel momento in poi probabilmente la partita non ha dato più grandi spunti. 84 minuti e 32 secondi, il Catania batte un calcio d'angolo dalla bandierina di destra, dicevamo esce Lodi, ci sono tutte nuove gerarchie anche sugli sviluppi del calcio d'angolo. Lo batte Rizzo, e adesso pignolissimo, davvero super pignolo, il signor Cantatore di Molfetta, che fa rettificare di 1 millimetro il punto di battuta e il gol, anzi no, ci stava quasi per il Catania, perché si era intersecato bene la posizione centrale, ma Mengoni è stato davvero bravissimo a rubare il tempo e a chiudere. Sembrava la proiezione di un gol, ma non è stato. Dinamiche che potevano comunque condurre il Catania a trovare anche la linea del terzo gol. Mengoni e il tiro centrale hanno smorzato l'entusiasmo. Cerizzo adesso lì in mezzo al campo, lotta Jefferson che rincorre il pallone. Jefferson è un giocatore pazzesco, tornato nuovamente e adesso nuovamente a disposizione del tecnico rossazzurro, atleta che a noi piace tantissimo. Palla distante e in linea Marco Carli. Solo per darti, Angelo, i paganti della partita, che sono 900, con 625 paganti per quanto riguarda il settore ospiti, per testimoniare anche con i numeri come il Catania giochi in casa anche quando è in trasferta. Sì, poco meno di 200 persone che hanno voluto vedere questo Vibonese Catania, ovviamente di fede calabrese, ed è un peccato perché comunque è vero che ci troviamo di fronte ad una città di 50.000 e più abitanti grosso modo, ma arriva la capolista e soprattutto arriva una squadra che, se non ci fosse stato lo strapotere della Catania in questo campionato, se non ci fosse stata una squadra che davvero ha aperto un varco, ha tracciato un solco tra se stessa e gli altri, un solco che rimane davvero sempre più profondo e potrebbe rimanerlo anche all'esito di questo anticipo di giornata di campionato, ovviamente sullo sviluppo incrociato
di quello che succede sugli altri campi e che succederà domani sugli altri campi, però è una squadra che avrebbe potuto raccontare la sua in questo campionato, in questo torneo, soprattutto alla luce dei risultati ottenuti tra le mura amiche, dove ha praticamente concesso davvero sempre pochissimo all'avversario. L'ingresso in campo di De Respinis mette praticamente la possibilità al Catania di andare al tiro, ma come tutti gli attaccanti si diventa poi leggermente votati all'egoismo, preferito calciare, ingolosirsi al gol piuttosto che un passaggio che avrebbe potuto probabilmente aprire un fronte diverso, lì largo a destra dove Boccia si era creato uno spazio. Boccia autore di quella sbavatura che avrebbe potuto riaprire la partita, e lì bisogna stare davvero attenti affinché episodi del genere non succedano più. E adesso torniamo a vedere cosa succede da bordo campo. Marco. Perché c'è un cambio nella Vibonese, entra Albisetti al posto del numero 9 Samachè, doveva uscire prima, poi è stato scelto Balla, adesso arriva il momento di uscire per Samachè, al suo posto appunto Albisetti. Benissimo, in questo cambio vi facciamo rivedere la battuta del calcio di rigore di Balla e vediamo di questa, la rincorsa di Balla, guardiamolo insieme, la traversa, e questo è il momento in cui noi torniamo un attimo indietro, il pallone rimbalza e il pallone sicuramente non rimbalza al di là della linea di porta. La sensazione che abbiamo è nettissima e che davvero la palla sia rimbalzata tutto al di qua, e quindi giustissima la valutazione del direttore di gara, giustissima la valutazione del signor Antonio De Palma di Molfetta. Palla che non oltrepassa, ricordiamo deve oltrepassarla tutta, ma qua siamo davvero ben al di là della linea di porta. Calcio di rigore e traversa beffarda per il giocatore più rappresentativo, mentre ci prova, e poi c'è un controllo, un tocco con le mani all'interno della rigore da parte di Jefferson. L'arbitro vede tutto, comanda il calcio di punizione a favore della Vibonese. Siamo giunti praticamente a una manciata di secondi al 90°. Tra un attimo Marco Carli ci dirà che recupero ci sarà. 3 minuti di recupero che incominciano in questo momento con il Catania che fra poco perfezionerà un altro cambio, entrerà Pedicone al posto di Castellini. Ed era un anticipo attesissimo, quello che oggi ha visto e continua a vedersi sfidare la Vibonese e il Catania. Pallone che spiova all'interno dell'area di rigore, lo allontana Lorenzini, si fa vedere Jefferson e c'è il cartellino giallo per il brasiliano della formazione rossazzurra. Dice che non aveva commesso assolutamente nessun tipo di fallo, lo commette però su Hernaiz e l'arbitro non ha assolutamente dubbi nell'estrarre il cartellino giallo. Va Lorenzini a parlare col direttore di gara, dice ma che hai visto? Ma che hai visto? Jefferson si morde i guantoni perché evidentemente questa ammonizione così adesso a partita sostanzialmente definita non ci voleva, oltretutto non è stata una partita particolarmente cattiva. E guardate, facciamoglielo un primo piano all'ottimo allenatore Giovanni Ferraro che si è incappucciato e adesso sembra avere un cappuccetto rosso da quello che vediamo dalla nostra postazione. Lo vediamo così con questa tuta, guardate, ce l'avete in basso nei teleschermi mentre l'azione prosegue lì in mezzo al campo con la pallone che arriva invece direttamente. Guardatelo, l'incappucciato Giovanni Ferraro, però quanta diligenza in questo tecnico, quanta umanità, ci dicono anche dagli spogliatoi, nella gestione dei rapporti interpersonali, e sicuramente anche quanta preparazione, ma averlo una squadra del genere. Catania che adesso la gioca con Jefferson, maggiore mobilità da parte del numero 79 della formazione rossazzurra, e adesso quando hai la possibilità di avere a che fare con cambi del genere e sei tranquillamente con il risultato
di 2-0 e manca un ultimo giro di lancette prima che finisca questa partita e il Catania può ancora cercare di affondare i colpi fino alla fine. Siamo all'interno dell'area di porta, il Catania che può ancora cercare di forzare il tiro, non ci riesce perché si chiude a riccio. Quella è la difesa della Vibonese. Torniamo da Rapisarda, all'indietro per Beters, ormai bisogna che il cronometro scocchi l'ultimo mezzo giro prima che l'arbitro fischi 3 volte e prima che il Catania porti a casa questo risultato, ma ci prova ancora una volta il Catania fino alla fine. L'apertura per la possibilità per Boccia di andare a rincorrere il pallone, troppo lungo però il servizio, palla che scocca fuori e riprende nuovamente per questi ultimi 15 secondi di partita la Vibonese. Siamo all'altezza del cerchio di centrocampo, ma ormai ovviamente non ci sarà più tempo neanche per pensare di poterla recuperare questa partita, tant'è vero che il signor Dario Acquafredda di Molfetta dice che la partita è finita e il Catania vince la 5ª partita consecutiva.